Nella strada c'è una vacca spocchiosa. Il suo nome scientifico è Bovem. Appartiene, essendo la femmina del toro, appartiene all'ordine degli elettorattili, assoluto l'ordine dei ruminanti e della famiglia dei bovini, come il bisonte e lo gnu. Sta brucando l'erba. E io mi ricordo che a Sanfello monta una mucca che si chiama Bellina. Questa vacca non sta mucendo. E non si è prodotto il richiamo del cardellino e del picchio moratore. Dobbiamo andare, mucca.